6 Leggere e scrivere Io leggo Io leggo una lettera Io leggo una parola Io leggo una parola Io leggo una frase Io leggo una frase. Io leggo una lettera. Io leggo un libro. Io leggo. Io leggo. Tu leggi. Lui legge. Io scrivo. Io scrivo una lettera. Io scrivo una parola. Io scrivo una frase. Io scrivo una frase. Io scrivo una lettera. Io scrivo un libro. Io scrivo. Io scrivo. Tu scrivi. Tu scrivi. Lui scrive. Lui scrive.